Ecco la missione di Cicoa. La chiesa parrocchiale. Il cielo di Cicoa.